che brava tengo io per te in tre suoni si espira e si ispira brava battiamo le mani io non posso forte saluti ah no c'è ancora un pezzo ah era saluto allora ciao a tutti i cuorizzini diglielo buon weekend lo so saluti è il suo saluto buon weekend a tutti con allegria da chi? dalla piccola regia ciao ciao